Un'esplosione di fede, tradizione e identità popolare ha animato ieri le strade di Calatafimi Segesta nel Trapanese, in occasione della festa del Santissimo Crocifisso, una delle celebrazioni più antiche e sentite dell'isola. Fin dalle prime ore del mattino il paese si è trasformato in un grande palcoscenico a cielo aperto, richiamando centinaia di visitatori e devoti. Cuore pulsante della giornata, la storica sfilata dei ceti, le antiche corporazioni di arti e mestieri che hanno attraversato le vie del centro in abiti tradizionali, offrendo ceri e doni votivi in segno di devozione. Accanto a loro i suggestivi cavallari, con cavalli riccamente bardati a festa, hanno dato vita ad uno spettacolo di grande impatto visivo tra colori, suoni, profumi della tradizione siciliana, un momento che ha unito sacro e folklore, capace di raccontare secoli di storia e di appartenenza. Tra i momenti più suggestivi e carichi di significato della festa del Santissimo Crocifisso di Calatafimi Segesta spicca senza dubbio la presenza dei buoi, anche loro bardati a festa, protagonisti di una tradizione che affonda le radici nel mondo agricolo e pastorale del territorio. Gli animali, preparati con grande cura, hanno sfilato adornati con paramenti sontuosi, fiori variopinti e campanacci che hanno risuonato lungo le vie del paese, creando un'atmosfera unica e solenne. Non si è trattato solo di un elemento scenografico, i buoi hanno rappresentato simbolicamente l'abbondanza, la fatica del lavoro nei campi, il profondo legame tra comunità e terra. Occhio, occhio, occhio. Le nostre telecamere hanno catturato immagini di grande impatto, il passo lento e possente degli animali, il suono cadenzato dei campanacci, l'emozione dei fedeli che accompagnano il corteo, un rito che unisce fede e folklore, trasformando i buoi in un potente simbolo di prosperità e identità collettiva. Ancora una volta la festa si conferma come uno degli esempi più autentici della tradizione siciliana, capaci di raccontare attraverso gesti antichi la storia viva di una comunità profondamente legata alle proprie radici.